Antonella è in terra e non si muove, che l'è successo? Antonella, bisogna aiutarla, vieni, mamma! Antonella, ti prego, rispondi, rispondi! Antonella, svegliati! Apri gli occhi, Antonella! Vieni, mamma! Antonella! Antonella ha avuto un grave incidente! No! No, mia figlia, no! La mia bambina! Per colpa tua, Tati e io continuavo a fare, e poi mi vado a dirti che non voglio sapermi niente! Non voglio essere che non voglio sapermi niente! Prima di tutto, mia figlia! Mi stai nascondendo, Antonella! Mi stai nascondendo! Ciao, Antonella! Ella, vogliamo che tu torni ad essere la leader delle divine! Mi sono allenato e ti è andata benissimo! Ho fatto tre gol! Voglio andare a che lei mi ha... Tranquilla, tranquilla, non ti muoviare! Leandro! Che c'è? Non posso muovermi! Non mi sento le gambe, Leandro! Non voglio più stare inchiodata a questo letto! Non mi sento le gambe, mi sento le gambe! No, per quanto mi sento le gambe, te chanque le gambe, ci troviamo in giù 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 in giù! Cioè non ti muoviare! Dio, hai credo! Cioè non ti muoviare! Mi hai portato solo guai e sfortuna. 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 Mi hai portato solo guai. Mi hai portato solo guai.